I fissi fissi sono belli, noi cuochi siamo tutti bassi, arrabbiati, bravissimi, orca e il zollo, ora cambiamo musica, un altro amico nostro che ci fa questa cosa e allora, quando dirci dai ciac non giriamo, e allora, la vita di Trapani, i mulini, li dobbiamo salvare, con queste di nuovo ai gattoni, io alla tattana di tonno, ecco, buona degustazione A presto, a presto Grazie a tutti.